3, 2, 1, vai! 20, Alessandro Ritalda, tornante a sinistro, tieni, per ritarda, tornante destro apre, 100 a vista, 100 a vista, 100 a vista, Arrai ritarda, tornante a sinistro, per Arrai ritarda, tornante a destra, tieni, tornante a destra, tieni, in sinistra 3, tieni, per stai a sinistra, per taglia a destra 3, taglia a destra 3, subito alle zeppe a sinistra 3, lunga, meno o meno gira, meno o meno gira, occhio, 30, 30, sinistra 3, per destra 3, lunga, al secondo rosso, al rosso bianco vai, 70, al secondo rosso bianco vai, 70 a vista, 70, Arrai sinistra 3, sinistra 3, per ritarda a destra 3, lunga, destra 3, lunga, ai secondi bidoni chiude, ai secondi bidoni chiude, per sinistra 4, lunga vai, 50, sinistra 4, lunga vai, 50, sinistra 5, lunga vai, 150 a vista, 150 a vista, 150 a vista, al cartello rovesciato, ritarda, tornante a destra vai, tornante a destra vai, ritarda, 100, 100, ritarda, tornante a sinistra, alle zeppe, ritarda, tornante a sinistra, alle zeppe, in destra 4, in destra 4, per destra 3, tieni, destra 3, tieni, in sinistra 3, tieni, per destra 3, apre poco, destra 3, apre poco, per sinistra 4, lunga, al cartello diventa 3, meno, diventa 3, meno, e cartello, in destra 4, in destra 4, al ride diventa 2, meno, meno, 2, meno, meno, 30, 30, sinistra 5, per destra 3, più vai, lascia, 50, continua lunga, più attenzione per tornante a sinistra, al palo, tornante a sinistra, al palo, 30, sinistra 4, vai, sinistra 4, vai, 70, 70, sinistra 4, e subito a ride, tornante a destra, tornante a destra, occhio qui, tornante a destra, 50 a destra, 50 a destra, a ride ritarda a sinistra 3, all ride ritarda a sinistra 3, in destra 3, tieni, per sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, alle zembre diventa 3, non tagliare, per destra 3, sporca, destra 3, sporca, in sinistra 3, in ritarda a destra 3, più lunga, per subito alle zembre sinistra 2, meno, alle zebre sinistra 2, meno, questa, Continua 3 più vai, lascia Continua 3 più vai, lascia 70 Al muro ritarda sinistra 3 Sinistra 3 In destra 3 lunga lunga Destra 3 lunga lunga, gira vai, affinerai Gira vai, affinerai 50 Destra 4 vai Per sinistra 4 vai Sinistra 4 vai Per destra 4 vai, lascia Destra 4 vai, lascia 150 150 vai Ritarda sinistra 3 lunga, sconnessa Sinistra 3 lunga, sconnessa Per allo specchio alla casa Destra 4 lunga, tieni Destra 4 lunga, tieni In sinistra 3 alla casa continua In sinistra 3 alla casa continua Al cartello diventa 3 meno lascia Al cartello diventa 3 meno lascia 100 Sinistra 3 E subito destra 2 meno gira, tieni Destra 2 meno gira, tieni Per ritarda il muro sinistra 3 lunga Per ritarda il muro sinistra 3 lunga Allo sconnesso chiude Chiude 30 sinistri Sinistra 4 per destra 3 Sinistra 4 per destra 3 Destra 3 questa Attenzione all'eserro, sfiora destra 2 meno gira Per subito tornante a sinistro Subito tornante a sinistro Tornante a sinistro 50 Ritarda il Rai Sinistra 2 più più continua Subito la casa diventa 3 meno meno Diventa 3 meno meno la casa 20 Sinistra 3 meno Per subito tornante a destra Tornante a destra Questo 50 50 Al eserro ritarda destra 3 tieni Destra 3 tieni In sinistra 3 Sinistra 3 per il Rai Ritarda destra 3 Destra 3 questa Diventa 3 meno Diventa 3 meno 50 50 Al cartello rovesciato ritarda tornante a sinistro Tornante a sinistro Per destra 3 Per destra 3 Destra 3 30 All'eserro sinistra 3 meno lascia Sinistra 3 meno lascia 50 Attenzione al ritardo al Rai Sinistra 3 Sinistra 3 al Rai Al Rosso diventa 3 meno meno tiene Diventa 3 meno meno tiene In destra 3 In destra 3 In sinistra 3 Per ritarda destra 3 lunga lunga gira Destra 3 lunga lunga gira in due tempi In due tempi In due tempi In sinistra 4 taglia In sinistra 4 taglia Per al dosso destra 4 corta Al dosso destra 4 corta 20 destra 4 lo fai In attenzione destra 3 sfiora All'eserro sinistra 3 taglia All'eserro sinistra 3 taglia sporca Occhio Per al doppio cartello destra 4 Destra 4 In taglia a sinistra 4 Per destra 3 Per destra 3 Per taglia a sinistra 3 In destra 3 lascia Destra 3 lascia In ritardo a sinistra 3 in due tempi Sinistra 3 in due tempi In segnale rovesciato Destra 3 lunga Destra 3 lunga 50 50 Sinistra 3 tieni Sinistra 3 tieni In destra 3 più lascia Destra 3 più lascia Stop Boom Boom